Cosa ti devi difendere? Da un gran senso di mancanza. Però qualcosa sta crescendo, dopo un gran senso di mancanza qualcosa sta crescendo, ma tu da cosa ti devi difendere? Beh, cresce, ti devi difendere dalla tua stessa voglia di innamorarti, dalla tua stessa voglia di avere qualcosa di nuovo a cui pensare. Ti devi difendere dalla mancanza di un inizio, perché è quello, sia il sette di denari che il lasso di coppia mi danno proprio l'idea dell'inizio. Ti devi difendere dalla tua stessa voglia di mancanza di un inizio, ma perché qui ci sono, ti senti legato, il problema è che devi difenderti dal tuo sentirsi, del sentirti legato, da non poterti permettere un nuovo inizio sentimentale nella tua vita.